Siamo qui con Alessandro Cano. Ma l'intervista da dietro non mi era mai successa. Dal 2009 batterista della sottoscritta, e in questo momento voi non immaginate la mia goduria, perché lui sta morendo di caldo e deve rimanere qui. Matteo, fai un po' di aria al nostro Alessandro che mi si sta sciogliendo, poi rischiamo che perde troppi chili tutti a una volta. Allora, ho parlato di famiglie musicali, sì. Ho parlato di tanto affetto da parte mia nei vostri confronti. E anche il nostro. Ale, ti voglio bene, lo sai? Certo. Quindi adesso puoi anche dire due parole tu, che sei sempre dietro la batteria, e l'unica cosa che ti hanno sentito dire durante i concerti è Cora Scantenne. Quindi, a parte questo, riesci a dire loro qualche bella cosa su tutta io? Scherzo. Ci hanno seguito in tante piazze e ci hanno dato un sacco d'affetto. L'hanno detto a me, l'hanno dato agli altri e sicuramente tanto anche a te. Quindi, la parola. Non morite qua perché mi serve anche l'anno prossimo. A parte che... Facciamo così, mentre tu parli io ti soffio così ti faccio, sì. Ok? A parte che stavo veramente per morire, okay? Perché mi nutre così tanto Maria Luisa. Ho mangiato così tanto che mi stavo sentendo male durante la stagione. Perché dopo 1000 peripezie forse riusciamo ad estrapolare un saluto da tutto il marasma di cose che ti invadono la mente. Lui comunque sono 3/4 d'ora che cerchiamo di fare il saluto di Alessandro Cano. Lui è in prima linea, tutti lo vedono con la sua batteria e quindi è uno di quelli che più si è accorto di voi, che più vi ha osservato, giusto? Sì. Quindi che ti senti di dire ai nostri amici? Allora, intanto grazie, perché quando suoniamo ci rendiamo conto di quanto ci vogliate bene, di quanto ci sosteniate e di tutte le canzoni che vi cantate insieme a noi, soprattutto perché mi sopportate quando a volte mi metto a urlare e canto le canzoni a voce alta e magari mi dimentico, ma qualche colpo di batteria, ma le parole delle canzoni no. Quindi ciao a tutti, grazie e ci vediamo alla prossima stagione. Pastore sardo mio, che so